A voi il segretario nazionale del Movimento Siciliano d'Azione, Mirko Stefio. Bene, io sono credo l'ultimo intervento, anche perché ci siamo dilungati tanto e la giornata è stata davvero lunga e ritengo siamo tutti stanchi. Io sono il primo ad essere stanco perché credo che il mio partito, io sono il primo operaio, io sono il rappresentante politico, colui che dà la direzione politica, ma mi sento di essere il primo operaio, quindi il mio ringraziamento va innanzitutto al circolo di Nicolosi, ai ragazzi che con me hanno insieme battuto il martello per poter fare quanto è stato fatto. Sicuramente ci sono tante cose che avremmo potuto fare meglio, però questo è quello che siamo riusciti a fare. Per oggi vogliamo parlare di politica, no? Oggi abbiamo parlato di tante cose, io voglio non dilungarmi perché siamo tutti stanchi, però una cosa la voglio dire. Io oggi ho sentito parlare con grande attenzione il popolo basco, i corsi, i catalani, sicuramente i sardi, e noi siamo anni luce indietro perché c'è una parola che in politica si chiama strategia e noi non possiamo continuare a prendere lo 0,3% fino a che noi non spariamo dal panorama politico, perché in Sicilia, diciamocelo pure chiaro, o facciamo associazionismo culturale ed è una scelta, o non facciamo più politica perché se ci presentiamo andiamo allo 0,3%, il nulla cosmico. Noi oggi dobbiamo e abbiamo il dovere morale di trasformare questo 0,3 in una presenza politica all'interno di un Parlamento. E come si fa? Attraverso una strategia. Il campo del gioco è quello, non si può fare altrimenti, a meno che abbiamo due strade: la lotta armata, ma non abbiamo la disponibilità economica e non la vogliamo fare; la lotta politica, che forse è l'unica che ancora oggi potrebbe resistere. Ma anche all'interno dell'indipendentismo siciliano c'è una grande divisione, perché c'è il protagonismo portato alle stelle senza che ci sia rispetto nell'ideologia tra i fratelli indipendentisti, che è quello che ci disunisce. Sicuramente ci sono vari modi di pensare la politica, ma la politica deve avere un obiettivo e il campo deve essere quello. Andrei a patti col diavolo per arrivare al Parlamento, con il diavolo, e se il diavolo deve essere utilizzare il cavallo vincente, che utilizziamolo per arrivare, perché se non arriviamo non possiamo creare la nuova scuola politica per le future classi dirigenti. E cosa stiamo facendo? Cosa abbiamo ereditato noi giovani? Ditemi cosa abbiamo ereditato noi giovani. Di chi è la responsabilità di quello che oggi dobbiamo cercare di fare? Dobbiamo cercare di ritornare a creare per i prossimi 10 anni una nuova classe dirigente, una consapevolezza politica, una coscienza storica di quello che è avvenuto. Ma non riusciamo. Oggi io mi sono convinto che non riusciamo. Noi siciliani siamo ancora indietro, perché ancora siamo dietro i personalismi inutili di alcune situazioni, quando potremmo collaborare uniti e fare squadra. L'unico modo che ci può portare a vincere una partita è la squadra. Unione, forza. Da solo sparisci. Ed è questa la verità. Politica uguale capacità di aggregazione. Indipendenza uguale rompere con la dipendenza. Rompere con i partiti nazionali sicuramente, ma c'è un gioco, c'è un sistema elettorale che per cambiarlo, se non sei dentro, non lo cambi. Sono riusciti addirittura a ridurre il numero dei parlamentari, i signori 5 Stelle. Ed è da lì, quando mi si dice i giovani sono analfabeti, io mi ero segnato alcune cose perché poi volevo anche controbattere, però purtroppo il tempo è tiranno. Ma i 151.000 siciliani che vivono fuori la Sicilia è frutto di politiche sociali, economiche sbagliate. Cancellazione del reddito di cittadinanza, unico ammortizzatore sociale per rendere dignità dei giovani, è il frutto di una migrazione di 51.000 giovani all'anno che hanno trasformato la Sicilia in un geriatrico, perché emigrare significa lasciare la Sicilia a se stessa. L'approvazione dell'autonomia differenziata è l'ultima cancellazione dei diritti dei siciliani, perché dopo quella cosa che loro chiamano unità, che è stata la conquista con cui hanno sottratto alla Sicilia, e non solo ovviamente, i beni, oggi continuano a dire: con questa legge razzista le regioni più ricche guadagneremo di più e avremo la possibilità di avere più autonomia. Voi che siete a statuto speciale
bugia, perché siamo a statuto ordinario, continuerete a sopperire. I nostri figli continueranno ad andare via. E la responsabilità non è che i nostri figli o comunque i giovani sono fannulloni o che comunque i giovani sono analfabeti. No, oggi i giovani non sono né fannulloni né analfabeti, hanno ereditato macerie, non riescono a capire perché il linguaggio è cambiato, come si può riprendere in piedi una situazione, preferiscono sparire dalla Sicilia perché non dà prospettive. È ora di rimboccarci le maniche, è ora di capire che forse la politica sta andando da un altro verso. Mi ha fatto molto piacere che molti dicono è tempo di vedere l'Europa, è tempo di cambiare in Europa, perché col nemico è inutile discutere, è inutile che noi discutiamo col nemico, l'Italia è il nostro nemico. Cominciamo a vedere qualcosa che possa cambiare in Europa, ma cominciamo a vedere quali alleanze, quali aggregazioni possa far sì che la Sicilia e che l'ideologia indipendentista possa cambiare. Ma possiamo continuare a chiuderci? Possiamo continuare a dire io sono il migliore indipendentista e come tale vado da solo e quindi mi vado alle elezioni da solo? Ma a fare che? A spendere soldi, a perdere tempo, a levare tempo, a fare che cosa? È tempo di capire, di sedersi attorno a un tavolo, su una piattaforma sociale e comprendere che noi abbiamo bisogno di rappresentanti di categorie, di imprenditori, di persone che possono avvicinarsi alla causa. Perché noi oggi in Sicilia siamo quasi finiti ed è da lì che dobbiamo partire, perché capire, avere coscienza di dove siamo non significa, non è un limite, anzi è una capacità, capire da dove dobbiamo partire. Sì, è vero, noi non vogliamo avere nulla a che fare col tricolore, ci mancherebbe altro, con i partiti nazionali ci mancherebbe altro, ma ci sono dei sistemi elettorali che purtroppo non consentono la coerenza. La coerenza in questo paese non può esistere, perché il colonialismo l'ha completamente cancellata. E allora le cose sono due: o facciamo associazionismo culturale, ed è bello perché oggi abbiamo fatto cultura politica, oppure decidiamo di andare a combattere ad armi pari. Noi non possiamo andare con le fionde e loro sono con i carri armati, loro hanno i bazooka e noi a stento abbiamo i bastoni. In Sicilia è ora di cambiare. È ora di cominciare a capire che forse bisogna cominciare a fare strategia. Strategia significa avere consapevolezza di chi siamo, non regalarsi o vendersi al più forte, a quelli che hanno i soldi, a quelli che poi ti dicono tranquillo, perché se vieni con me poi dopo sarai più grande, più bello e più bravo e avrai soldi. Ed è da lì che quello che manca un comparto nella società, quella scuola politica che forma le generazioni, che fa dire no, io non sono disposto a questo compromesso, che anziché tu usi me io uso te. Ed è quello su cui noi comunque per forza dobbiamo in qualche modo stringerci attorno a un progetto sano che possa portare l'indipendentismo, chiamatelo qualsivoglia, chiamate i partiti qualsivoglia, storici o non storici. Quando un partito ha 3 persone non è un partito, diciamocelo pure chiaro, sarà storico ma non è un partito, è un'associazione tra marito, moglie e figlio o tra 3 amici al bar che vanno a prendersi un caffè. Ed oggi in Sicilia c'è questo: preferisco essere in 3 che essere comunque un movimento. È ora ed è tempo che ci mettiamo tutti al lavoro e che soprattutto in Sicilia capiamo che questo modo di operare non ha funzionato in 76 anni e non funzionerà per altri 76 anni, che se vogliamo veramente cambiare dobbiamo cominciare a scendere a patti col diavolo per sfruttare il diavolo, per poi cambiare. Dio solo sa se noi purtroppo avessimo vinto quelle elezioni regionali e se forse i movimenti indipendentisti tutti riuniti attorno, mi dispiace ma ero io il soggetto che era stato scelto, non volevo andare lì, ci sono i miei fratelli che sanno che mi rifiutavo di entrare nel listino di quello spregiudicato pazzo di De Luca, ma era l'unica soluzione. Se tutti i movimenti di indipendenza ci fossimo stretti lì, saremmo saliti in 3, si sarebbe fatto il primo gruppo parlamentare dopo 76 anni. No, questo non può avvenire. Perché? Perché non puoi essere tu, devo essere io che sono più bello, e finché continueremo la Sicilia continuerà ad andare indietro. I dati sono sconcertanti: 0,3%.
Francesco, diciamo la verità, no? Non dobbiamo dire bugie, no? Onestà intellettuale. Qui siamo tra fratelli indipendentisti. Sappiamo che è venuto Lombardo e ha assistito a questa conferenza per un'oretta, quindi vuol dire che in qualche modo abbiamo fatto sì che questa conferenza non sia fatta solo tra qualche persona. Cominciamo ad aprire al mondo che esiste anche un comparto politico che la pensa diversamente. Cominciamo ad aprirci, fare vedere che l'indipendentismo non è un folklore, ma l'indipendentismo vive nel 2024 con una logica del superamento, perché i siciliani non abbiamo la coppola e la lupara come ci hanno fatto vedere, e le nostre donne non hanno il velo nero, e poi noi non siamo così tanto gelosi da sparare così alle persone. Cominciamo a fare vedere realmente che noi abbiamo una politica diversa, la logica del superamento, superiamo questo steccato che ci fa vedere quasi come terroristi. Sì, probabilmente sì, lo so, il cambio, noi possiamo essere terroristi per qualcuno, per altri liberatori, noi sicuramente vogliamo la liberazione del nostro popolo, la nostra terra che ritorni ad essere libera. Che cosa siamo, terroristi o liberatori? I palestinesi cosa sono? Per me liberatori, certo per Netanyahu che cosa sono? Terroristi, ma sono liberatori. Ma i pavidi cosa dicono, i partiti politici? Cosa dice la Meloni, Fratelli d'Italia? Ma che schifo di nome, ma che schifo di nome, vero? Fratelli d'Italia, ma di che? Di quale? Di che cosa? Loro cosa dicono? Gli ebrei hanno ragione, Netanyahu ha ragione, perché sono dei pavidi, tutti i politici a seguito cosa fanno? Ma dobbiamo dire anche con onestà intellettuale che la Sicilia ha scelto il presidente della regione a Roma, perché non si mettevano d'accordo e Roma ha scelto Schifani. Questo popolo merita Schifani, noi lo dobbiamo dire, perché il 50% che non va a votare è responsabilità dei siciliani. I siciliani devono imparare a capire che l'unica soluzione che abbiamo oggi è la matita, quando entriamo dentro quell'urna. Dobbiamo andare a votare perché è l'unico strumento, perché vogliono cancellare anche quell'unico strumento che ci è rimasto di libertà. Perché non andando più a votare diranno un giorno, beh tanto nessuno va a votare, allora non votiamo, non c'è più bisogno, i figli dei ricchi sono ricchi e quindi clientelismo e quindi nepotismo, perché non è che è finita. Per carità, Lombardo era qua, ma suo nipote oggi è al Parlamento, beh suo nipote, ma sì, ma è bravo, ma non è possibile che i figli dei figli dei figli sono sempre lì, e i figli dei contadini e i figli degli operai, perché non hanno le pari opportunità? Perché il popolo è sordo, perché mentre noi siamo qui a discutere, il popolo è a mangiarsi una pizza, e guardate come sono i ristoranti pieni, guardate come sono tutte le discoteche piene, perché hanno allontanato i giovani dalla politica, ed è questo quello che deve cambiare il sistema, perché i giovani hanno un linguaggio diverso, oggi è cambiato l'alfabeto dei giovani e noi dobbiamo imparare a capire il loro alfabeto. E loro in qualche modo devono seguire una strada maestra che è l'indipendenza, ma l'indipendenza nel 2024 non è più l'indipendenza del 1945. Abbiamo il dovere morale in Sicilia di dirci le cose come stanno. È ora di finirla, è ora di capire che oggi noi abbiamo lo sbarramento del 5% che non è democrazia. Non c'è rispetto verso le minoranze e noi siamo una minoranza per colpa non lo so di chi, non ero nato, so solo che siamo una minoranza. Per diventare maggioranza abbiamo bisogno di strategie e la strategia si fa attorno a un tavolo con le persone che purtroppo hanno più potere di noi. Gli autonomisti, va bene, gli autonomisti, ma mi fanno schifo perché ho capito, in legge elettorale purtroppo la unione fa la forza, non abbiamo altrimenti altre strade. Vi prego di riflettere, se qualcuno oggi mi dice abbiamo un'altra strada, io da segretario politico darò la direzione al mio partito. Grazie e antudo. Si conclude questo meraviglioso convegno con una cornice sicuramente diversa dagli eventi precedenti
e dal lontano 2014, quando Pippo Ciano a Palermo aveva già internazionalizzato il 30 marzo del 2014 la famosa Marcia della Libertà per ricordare il Nespolo. E pensando a questa internazionalizzazione, un vecchio politico aveva pensato di invitare corsi catalani, sardi, baschi e tutto, e che hanno sfilato per le vie di Palermo nel 2014. Grazie a tutti.